Non so se vieni qua, perché lo guardiamo insieme Non so se vieni qua, perché lo guardiamo insieme Non so se vieni qua, perché lo guardiamo insieme Non so se vieni qua, non so se vieni qua Non so se vieni qua, non so se vieni qua Chi è che scende? Arrivo Questo passaggio qua, se tu lo fai dalla canola ti sembra al secondo grado Sì, quando lo vedi... Adesso chi è che deve scendere? Ah, loro L'importanza dei gesti in canola Ci dica, quali sono le sue impressioni su questa discesa? Ah, va bene, gruppo compasso, a parte tre bagni dopo c'è 500 metri E' stato a rischio fino all'ultimo, ma alla fine è uscito anche il sole Inquadriamo il cielo blu Ecco Guarda bene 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 Vai Bobi!